Dentro nel fiume, tutto dentro fino al fondo, fino al cimitero. Ah vado io, così vedi la strada. Io devo filmare? Sì. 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 Puoi andare, no? Sei buccata. Lei le ha scelto la cosa più facile. Ti l'ho detto io, vorrei dire. E non è poi così bella, eh. Qua devi farla tutta fin... Devi stare sua. Eh devi stare ben deciso. Non si. Ma che sei stanco? E' peggio di qua E' molto peggio di qua C'è qua tutti questi cacchio di cose che ti frenano Fai il Lele! Bravo! No, di 10 passi Ho detto, vai a spiegare Oh, fai il peso di qua! Fai! Questa è la terra! a presto Grazie.